Benvenuti amici, io sono SamPimpos e oggi torniamo su DudeDeathWars Che è? Le campane stanno suonando Allora, aggiornamento natalizio, guardate che sta passando Babbo Natale Dov'è Babbo Natale? Babbo Natale lasciami qualcosa Dove stai andando? Non te ne andai Allora, aggiornamento natalizio, come si può ben vedere Parte tutto da casa nostra Quindi abbiamo l'alberello, la console è sempre la stessa, non lo intendo Poi, poi il biscotto, che sarebbe praticamente il pan di zenzero L'omino di pan di zenzero, carino Fuori nevica, ovviamente la neve a Natale non può mancare I regali, tanti ben regalia per me Scartiamoli, scartiamoli, niente, non si può interagire però Quindi è tutto solo come condimento scenico Ma non si può interagire, li posso rompere? No Possiamo solo guardarli, niente Dei pacchi regalo che non si scarti Il pupazzo di neve, che carino Ti sfascio tutto il pupazzo di neve Ti stacco la carota Che è? Ogni tanto partono musichette a caso Allora, approfitterei di questa moto che c'è qui Me la prendo Andiamo ad esplorare un po' la città Tizio Con i capelli alla Carl Johnson Aspetta, andimi di qua Non mi suonate, non avete fretta Tutti gli alberi innevati Bellissimi E qua perchè? Qua non ha nevicato qua? Ce l'avete fracassato? E scato con ste campane però Qua perchè non c'è neve? Allora, avevo letto pure che hanno aggiunto le battaglie a palle di neve Posso prendere la neve? Oppure In giro si trovano le palle di neve? Perchè io qua la neve non la posso prendere A meno che ce l'ho Ok, ce l'abbiamo Oltre un milione di palle di neve in saccoccia Abbiamo però non si vedono Tizio Ho una palla di neve in mano E non ho paura di utilizzarla Che c'ha questo in testa? Che c'ha in testa? Ah, il capelli Sembra una mega palla di neve Tizio, pigliati la palla Vieni qua Vieni qua E ti massacra palla di neve Non muore la gente Chi è? Che succede? Perchè l'effetto sono di Metal Gear? Muori! Ah, fighissimo Se tengo premuto è ancora meglio Ok, non muore la gente però La colpiamo a palle di neve ma non muore È morto È morto con due miliardi di palle di neve E la polizia non mi cerca Grazie E continua a morire con le mie palle di neve La polizia non mi cerca ammazzando la gente con le palle di neve Fighissimo Poi che abbiamo? Non abbiamo nient'altro Solo le palle di neve Visto che non riusciamo a... Cioè, la polizia non mi rincorre Si ammazza la gente Cosa succede se io l'ho tirato un poliziotto? Lui è un poliziotto? No Intanto li ammazzo Ma è fighissimo queste cose Li colpisco tutti i besterdi Tizio Che stai a fare? Balli Con le mie palle di neve non ballerai più nella tua vita Colpiscilo però Colpiscilo Guardate che mega albero di Natale Colpisci sto faccio di capra Colpiamo sti faccio di capra Dove stai andando? Andiamo di slow motion Via di slow motion Ta-da E non lo colpisce nemmeno E prendilo un po' di mira nella... Oh, alleluia È morto È morto In slow motion Bellissimo Che aggiornamento figo Allora Alberi di Natale Volevo andare alla stazione di polizia Dio un po' che... Vieni qua Vieni qua Dammi la macchina Dammi la macchina che ti buco le ruote a forza di palle Si è appiccicato una palla nella macchina Mi date una macchina per favore? Lì c'è qualcosa Aspetta Lì c'è un motorino Levati Visto che non mi dà la macchina Ha una bicicletta Una piccola bicicletta Molto piccola No? Standard Allora La stazione di polizia dove era però? Qua Perfetto Andiamo qua Andiamo alla stazione di polizia Andiamo a ammazzare un po' di poliziotti con le palle di neve Così vediamo se effettivamente Mi arrestano Eccomi Polizia Polizia Eccomi Non mi arrestare però perché è Natale Dobbiamo giocare con le palle di neve Quindi Quindi non mi fa niente Pure Pure le pietre Scavalco Eccoci qua Eccoci qua Polizia Eccomi Via di Stunt Mod Via Drift Ma che tutto sto facendo Dove è la polizia? Polizia veni qua Ok Eccola lì Allora io parchei Perché qui non ha nevicato? Io parcheggio qua Polizia E' venuta che ballate qui Perché vi ammazzo tutti Via di slow motion Via di slow motion Beccati le mie palle Poliziotto Maledetto Non mi fa nulla la polizia Va fantastico Giustamente Siamo a Natale Dobbiamo divertirci con le palle di nera Non rompere polizia Muori Muori polizia Muori Muori polizia E quante palle vuoi? Oh Ah questa volta mi ha rincorso però Questa volta mi stanno ricercando E questa volta è un problema Via scappiamo Scappiamo Via I soldi li ho lasciati Scappiamo Scappiamo Allora Dove andiamo adesso? Che bel cappellino che hai Babonata Vestito da babonata Non l'ho fatto apposta Come fai a morire subito con una bici però? Che sei fatto di cartone? Prendi questi soldi Non li vuoi prendere? Prendili i soldi nella vita tizio Perché i soldi qua contano Gli alberi di Natale sono pure accesi Guardate che sono figli Poi che c'è? Da questa parte Wow Un monster truck Dove siamo? Roy? Box? Box? No aiuto! No dovete farmi prendere il monster truck però Via di super mira Ecco come si ammazza la gente con le palle di neve Con la super mira e il super slow motion Morite Facce di poliziotti Facce di poliziotti Dovete morire Morite E dai Ancora nemmeno uno non è ammazza Ora uno si Vai l'altro Vai l'altro Sta finendo lo slow motion Vai l'altro Sta finendo lo slow motion Vai Muori Muori Guardiaccia Che sta finendo lo slow motion Ok Ce l'abbiamo fatta Perfetto C'è un'altra? E dai però Muori Mi fate prendere il monster truck Adesso vi faccio vedere io Come mi investo con il monster truck Lo posso prendere vero? Via di monster truck Ora si No è venuto che spari Perché c'ho un bestione Fra le mani No Fighissimo Fighissimo sta cosa Mi hanno colpito però Sti facce di poliziotti maledetti Aspetta mi vado a prendere i soldi Parcheggiamo qui il monster truck Usciamo usciamo Allora qualcuno mi aveva detto Che i fantasmi Però i fantasmi non ci sono più A quanto vedo Facevano jumpscare E me lo sono perso Perché effettivamente Non li ho visti Cioè i fantasmi li ho visti Ma non mi hanno fatto jumpscare Allora C'era un cimitero Da queste parti Ovvero Qua Cioè dall'altra parte dell'universo Praticamente Qui c'è un cimitero Ci andiamo Ci andiamo Ma prima dobbiamo attraversare Qui il ponte Quindi dobbiamo andare Prima qua Ok Andiamoci con il mio monster truck Andiamoci di prepotenza Andiamoci di prepotenza Sì però Le staccionate tizio Le devi evitare Perché c'hai un monster truck in mano Dico Non è che puoi volare Forte accende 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 il turbo lì Via distante Via distante Quanto mi date Quanto mi date Per questa acrobazia Super mega galattica Ok disattivo lo stante Via di super Super turbo Via di super turbo Chiunque mi sbarri la strada Lo schiaccio Lo schiaccio Ti schiaccio tizio Ti schiaccio tutti Via frena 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 No non mi suonate Perché c'ho un bestione in mano Quindi evitate di suonarmi Attraversiamo il ponticello Qua vi schiaccio tutti Vi schiaccio tutti Vi schiaccio Chiunque mi sbarri la strada È morto Ok i fantasmi ci sono ancora Via gira I fantasmi ci stanno ancora Fortunatamente Vediamo se Mi prendo lo jumpscare Parcheggiamo il monster truck qua Non me lo fregate Perché mi incacchio Ok Fantasma Sono qua Fammi jumpscare Che l'altra volta non ti ho visto Che sei carino però Che sei carino Fighissimo Non l'avevo visto Bellissimo Ok Dopo questo spavento Che non mi aspettavo Cioè me l'aspettavo Ma non così Ci dovrebbe essere qualcosa Inerente a Babbo Natale Se non sbaglio Forse una slit O qualcosa del genere Sono andando in posti Che non mi competono E infatti Il rischio è di cadere Ritorniamo sui nostri passi Ritorniamo Ritorniamo Che è successo Che è successo Monster truck Non fa Che fai Ti sei spiaccicato In stile spiderman Alle pareti Allora resettiamo È rimasto qua incastrato No non suonate Perché mi sono incastrato Turbo Via di Non funziona più nemmeno il turbo Mi butto Che faccio Vai indietro Sei incastrato con il palo Sì anche a te Però staccatemi da qua Ok mi sono staccato Normale Via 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 Il turbo è finito Ok Chiodatemi il turbo Infinita L'altra volta abbiamo Bloccato il codice Via Vi schiaccio Tutti Vi schiaccio La pompa di benzina Tutti schiantati lì Venite qua Facce di polizio Ah ci passano sotto Ecco perché non li pre Dobbiamo investirli con la ruota Venite qua poliziotti Allora non mi fate perdere tempo però Eccoli qua Vieni qua Che vi schiaccio Con la ruota in mensa che ho Vieni qua Vi schiaccio tutti con la ruota Tutti con la ruota Vi schiaccio Così imparate Via Via di freno a mano Non c'è freno a mano Perché non c'è freno a mano Vieni qua Ti schiaccio Vi schiaccio Tutti Vi schiaccio Così imparate A non lasciarmi esplorare la città Per i fatti miei Dove La slitta È arrivata la slitta Vieni qua Scendi Scendi Come ti prendo Scendi Scendi Faccia di slitta Scendi Sta consegnando i regali E come la vado a prendere la slitta Scusami È possibile prendere la slitta Ma posso chiamarlo io Come mezzo di trasporto Go kart Bike Burgatti Non c'è Skateboard Moto Bici Formula 1 Sedia Cedi Ok Eccola qua Video ad Dobbiamo guardare un video E ce la sblocchiamo Ok Guardiamoci un video Dove l'avete parcheggiata però Non c'è nessuna slitta qua Dove la slitta Eccola là Sì ma parcheggiata la meglio La prossima volta però Giusto Che figa però Siamo pronti per volare Aspetta Fatemi entrare Fatto Voliamo Eh Però me l'avete messo un po' Messa male Dico io Le cose Quando le richiedo Parcheggiatemele bene Eh Con questo volo Giusto Aspetta che qua Sta volando un po' Messa male Peggio gli elicotteri Voliamo un po' storti Ma Via di Eeeh Come si raddrizza sta cosa Perché mi mandate Vai che puoi volare Via che puoi volare Via Raddrizza Sta Sta slitta Maledetta Ok Ce l'ho fatta Via Via che Adesso vogliamo Elevatitetto Ora si Via che Consegniamo regali Come se non ci fossero domani Via Andiamo a seminare regali In tutta la città Che figo Via di turbo Che forte sta cosa Ok Saliamo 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 Giriamo Giriamo Acceleriamo Come se non ci fossero domani Schiantiamoci contro le paleoliche Seminiamo regali anche nei campi Così i contadini li vanno a raccogliere Via di regali Consegniamo regali anche a chi è stato cattivo Voliamo Voliamo Ecco che è arrivato Babbo Natale Tanti regali per voi E niente per me però È un problema È un problema questo Allora Se ho freno Giusto Aspetta Andiamo di là Ah se ho freno Rallenta proprio Ok meglio così Acceleriamo Eh vediamo di parcheggiarla Lì Mi allineo con la strada Così Scendo meglio Perfetto Scendiamo Mi fermo Scendiamo di quota Pian pianino Però senza far danni Piano Piano senza far danni scendi Ok Però non cammina Quando Quando è a terra non cammina giustamente Può solo svolazzare Adesso sì Leggermente La vado a parcheggiare lì va Ce la fate renne Renne ce la fate Dov'è Non vedo niente io Io vado avanti Chi se ne frega Renne non vi schiantate Ok scendi Scendi Abbiamo parcheggiato Grande Ho parcheggiato la renne Ma sono galline Non Ma sono galline Chi le aveva notate Sono galline La mia No vabbè La mia slitta è trainata da galline Usciamola di nuovo Perché qui le vedo un po' troppo soffrire Questa galline Ok ragazzi E con l'immagine della mia slitta Trainata da galline Direi che Questo aggiornamento È stato ovviamente Spettacolare Provatelo Fatemi sapere nei commenti Se riuscite a Svolazzare per tutta la città Utilizzando la slitta Ovviamente lasciate un bel like Se volete altri video Su questo gioco A solito quindi lasciate un bel like Vi ricordo che potete seguirmi Anche sulla pagina facebook Con twitter Siamo tutti i social Di cui trovate il link In descrizione Iscrivetevi al canale E poi c'è tutto Al prossimo video E oggi torniamo La domenica Horror Con Evil Nan Perché è stato Aggiornato Nuovamente Ragazzi È stato aggiornato Allora Sono state aggiunte Un po' di cose Tra cui Una nuova area Da esplorare E nuovi oggetti E nuovi oggetti